Bentornati in una nuova puntata di Talk, qui nella nostra stanza degli orologi, per parlarvi di un prodotto che mi è stato inviato per una recensione ma che volevo anche provare da tanti anni. Perché da amante degli orologi, amante dei vintage e amante anche dei diver, perché no, un po' come tutti, e sono sicuro che avete la stessa malattia anche voi, amo tantissimo provare cinturini diversi, cinturini di pelle, di gomma, di caucciù, cinturini vintage, artigianali, di tutti i tipi. Immagino che come me avrete almeno uno zaino pieno di cinturini, e se non è così state mentendo. Tutti questi cinturini hanno vari prezzi, hanno varie fatture, sono più o meno belli e più o meno costosi, e tra quelli costosi ci sono alcune aziende che tutti conosciamo e che alcune volte propongono dei cinturini davvero unici ma che hanno dei prezzi non proprio concorrenziali. Tra queste di sicuro ci sono le aziende più note che tutti conosciamo, e in particolare in questa recensione voglio parlarvi di Everest Band, un'azienda specializzata nei cinturini di gomma, forse la prima in assoluto ad aver realizzato cinturini di gomma con finali curvi adatti a Rolex, ma che poi si è specializzata anche nella produzione di cinturini di pelle, e la loro particolarità è che, come quelli di caucciù, hanno le anse curve, cioè si adattano perfettamente alla cassa dell'orologio, che sia un orologio vintage o moderno, che sia un Rolex o anche altre aziende come per esempio Tudor o Panerai. Sono entrato in contatto con Everest Band, che mi ha scritto attraverso Instagram per farmi provare un paio dei loro cinturini, di cui naturalmente voglio parlarvi in questa nuova puntata, ma tra pochi secondi dopo la sigla. Iniziamo. Prima di continuare vi ricordo che l'iscrizione a TOC è del tutto gratuita, a voi non costa nulla, a noi invece fa una grande differenza, quindi se volete iscrivetevi, ci aiutate a portare nuovi contenuti. Grazie e andiamo avanti. Insomma, Everest Band mi contatta attraverso Instagram e mi consente di scegliere due cinturini in particolare, e subito colgo la palla al balzo perché volevo da tantissimo provare il cinturino di pelle adatto alla cassa vintage del mio Submariner 1680 pallettoni. Abbiamo poi scelto anche un classicissimo cinturino in caucciù per l'Explorer da 39 mm di Rosario, che adesso ve lo presenta. Vai Rosario. Ciao Ale, per me Everest ha deciso di inviarci questo bellissimo cinturino in gomma per il mio Rolex Explorer 214-270. Le mie prime impressioni erano tutte positive, avevo visto qualche foto e già mi piaceva da morire, ma dopo essere riuscito a smontare il bracciale Rolex con qualche difficoltà, appena sono riuscito a montare invece il cinturino di Everest Band, che è stato davvero una sciocchezza farlo perché come vedrete nel video è davvero molto semplice, ho notato subito una comodità eccelsa, davvero mi ha completamente avvolto il polso, e devo dirvi anche che io, che per lavoro devo vestirmi in giacca e cravatta quotidianamente, lo trovo probabilmente anche un po' più elegante. Bisogna intendere il termine, perché sicuramente né il bracciale Rolex Oyster in acciaio è elegante, neanche appunto questo cinturino in gomma. Però devo dire che onestamente, sarà che probabilmente da lontano ricorda i cinturini in pelle, devo dire che con l'abito mi piace probabilmente anche di più. È un po' più casual, è un po' più sportivo, però secondo me sta molto bene. Dà comodità, confortevolezza, soprattutto se lo dovete indossare a lungo durante la giornata. Evitate anche di graffiare il bracciale, magari stando seduti sulla scrivania, cosa che a me succede davvero tanto spesso purtroppo. Io vi consiglio di acquistare il modello senza la fibbietta di Everest Band, ma quello che dà la possibilità di montare la clasp di Rolex, perché questo vi darà ulteriore comfort e secondo me appunto è anche molto più bello a livello estetico, è un po' più personalizzato. Dunque sono curioso di sapere cosa ne pensate voi sulla questione dell'eleganza, dell'aspetto dell'eleganza che vi ho detto prima di questi Everest Band. Passo la linea ad Ale allo studio. Ciao! Molto bello è la particolarità di questo cinturino, e anche la possibilità di scegliere la grandezza in maniera tale da comprarlo perfettamente adatto al proprio polso, ma soprattutto di adattarlo alla clasp originale di Rolex, compreso l'Easy Link, una soluzione che non tutti i cinturini in caucciù hanno, ma soprattutto non hanno quelli che si tagliano
nello spezzone a ore 12, così come si vedono tra quelli che costano veramente poco e che effettivamente non sono in vero caucciù, ma molto spesso sono in silicone, quindi un materiale molto morbido, di scarsa qualità, che attira i pelucchi. Insomma, il caucciù, la gomma vera vulcanizzata, è un'altra storia. E ora viene il mio turno con il cinturino in pelle per il mio Submariner pallettoni. Lo apriamo insieme. Finalmente siamo pronti a provare gli Everest Band. Come vi dicevo, è da tanto tempo che avrei voluto provarne alcuni ed è finalmente giunto il momento. In confezione sono arrivati degli strumentini che adesso vi farò vedere, ma soprattutto i nostri cinturini. Nella confezione dei nostri cinturini, rigorosamente Everest, abbiamo due tipologie diverse, di cui una in caucciù, vero caucciù, quindi gomma vulcanizzata e non semplice silicone, per Rolex Explorer da 39 mm, ma soprattutto questo bellissimo cinturino in pelle realizzato in Germania, qualità altissima, dedicato invece agli orologi vintage, in particolare dedicato al nostro Submariner 1680. Ma qual è la particolarità? Di sicuro non quella di essere un bel cinturino, ma quella di avere le anse curve, ovvero delle anse che si adattano perfettamente alla cassa di questo orologio, e questo è praticamente un unicum nell'ambito dei cinturini, perché da ciò che mi risulta Everest è l'unica a realizzare cinturini di questo tipo per i Rolex vintage, ma sul sito di Everest Band poi potrete vedere che ci sono varie tipologie di cinturini, anche in coccodrillo per esempio, per vari modelli e varie maison, tra cui ad esempio anche Panerai e Tudor. Questi sono i nostri due spezzoni e io non vedo davvero l'ora di provarli, quindi andiamo. Ma prima ancora vi avevo promesso di farvi vedere anche gli attrezzini che arrivano. Una comodissima pinza che in realtà bisogna saper usare. Su Instagram trovate anche un tutorial, perché è facile far danni ma è anche facilissima da utilizzare se si capisce il metodo. Poi delle forchettine di riserva per la nostra pinza, ma anche dei cacciavitini di alta qualità per cinturini, insomma, per lavorare e per sostituirli. E adesso ci proviamo. Vi anticipo che non sarà facilissimo perché la posizione è precaria. Ed ecco qui il 1680 pallettoni con il suo cinturino vintage Everest, anse curve, davvero sensazionale. Proviamolo subito al polso. Il cinturino è perfetto, è comodissimo, l'effetto al polso, per chi apprezza questo tipo di abbinamento diver vintage con cinturino in pelle, soprattutto in pelle marrone chiara, come piace a me, praticamente un miele, è perfetto. Io ho un polso molto piccolo, nonostante questo il cinturino è molto comodo e avvolge bene il polso, però davvero è un cinturino adatto a polsi di tutti i tipi, molto esili come il mio da 16 cm e mezzo, ma di sicuro anche polsi più abbondanti, tranquillamente fino ai 21 cm. Sono onesto, l'effetto mi piace tantissimo, è l'effetto esatto che mi sarebbe sempre piaciuto avere su un diver vintage, e se questo diver vintage è il nostro Submariner 1680 pallettoni, direi che c'è poco altro da aggiungere.
Beh, che dire, a primo impatto non pensavo che potesse star così bene, ma effettivamente adattandosi in maniera curva alla cassa lo rende praticamente un cinturino perfetto, quasi un cinturino Rolex per questo orologio. E me lo aspettavo anche meno comodo. In realtà, pur essendo molto rigido, perché la sua struttura e la sua anima che gli deve dare quella forma e lo deve anche rendere solido nell'attacco alla cassa, è molto morbido e poi molto avvolgente al polso, risultando anche davvero molto comodo, ed è uno degli aspetti che preferisco, oltre naturalmente alla sua resa al polso. Nella descrizione di questo video e nel primo commento trovate tutti i riferimenti ad Everest Band. Non sono previsti codici sconto perché questa è una recensione alla TOC, non ho percentuali di nessun tipo, ma ci hanno soltanto consentito di provarli e di parlarvene, così da darvi un'alternativa in più. Fatemi sapere nei commenti se ne avevate già provato qualcuno o se vi piace l'idea del cinturino di pelle sul diver vintage. Io vi ringrazio per essere stati con noi anche in questa puntata e anche a nome di Rosario ci vediamo in un prossimo video qui su TOC. Ciao!